SIGLA Dai, alla fine non era poi così male. Mi stai prendendo in giro. Tutto ok? Sì. Vuoi forse farti ammazzare? No, però c'è qualcuno che ne avrebbe davvero bisogno. Le fidanzatine, le troie, sono la stessa cosa, fratello. Sì, figli di puttana! Ragazzi, sembra che abbiate visto un fantasma. No, molto peggio. Big Joe, è l'unico che può evitare una guerra. Mi dispiace dirtelo, ma in casa avete una talpa. Ok, non sei stato tu. Magari i tuoi amici. Capo, abbiamo un grosso problema. Qualcuno ci ha fatto un bello scherzo. Di che cazzo parli? Di una guerra? C'è il corpo di tuo fratello a terra e tu non fai un cazzo. E tu pensi che io non lo sappia? L'hai colpito troppo forte. No, non è vero. Hai fatto una bella cazzata con me. E io voglio indietro i miei soldi. Ora. Ma noi siamo solo pesci piccoli. E allora perché non impari a nuotare veloce? Sei morto e ancora mi rompi il cazzo. No, non è vero. No, no, no. Grazie per la visione!